Trilì, prendi i piccioni, dai, vai dai piccioni che ti firmo Trilina, dai, vai a prendere i piccioni, vai Vai a prendere i piccioni che ti firmo, dai Vai a prenderli, amore Dai Vai a prenderli, dai Che filmiamo un pochettino qui intorno? Vai a prendere i piccioni, dai Attacca! Uno, pronti, partenza, via Dai, prendi i piccioni, prendi i piccioni Dai Trilì, dai, prendi i piccioni Dai che ti firmo, dai Pronti, partenza, via Una scheggia, una scheggia E ecco Dove è sparita la fabbiera alla fontana Uh, quanti piccioni Trilì, vieni a vedere i piccioni, vieni Pronti, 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 partenza, via Vai, vai dai piccioni, vai Vai dai piccioni, vai, vai a prendere i piccioni Vai, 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 vai Guardala, guardala Guardala, guardala Guardala Quella Pronti, partenza, via Bellissima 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 Oh Topina, vieni qua Fatti vedere bene La vado a prendere, va In una gremia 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 In una gremia